Nell'ambito della giornata nazionale di mobilitazione Legalità mi piace, campagna di sensibilizzazione sui temi dell'abusivismo commerciale e della contraffazione, la Confcommercio Imprese per l'Italia della provincia di Mestre scende in campo con diverse iniziative sparse in tutta la provincia. Dalla provincia a Mestre il collegamento in diretta streaming della sede nazionale Confcommercio di Roma, dove sono intervenuti il presidente confederale Carlo Sangalli, il vicepresidente del Consiglio Angelino Alfano e il ministro dello sviluppo economico Flavio Zanonato. Testimonianze del territorio sono state quelle di Roberto Magliocco, presidente Confcommercio Ascom Venezia Centro Storico, di Francesco Calzavara, ex sindaco di Jesolo in qualità di imprenditore del settore alberghiero. Con i vertici di Confcommercio anche i rappresentanti di categoria come ristoratori, albergatori, agenti immobiliari, tabaccai, baristi e altri ancora. Noi dobbiamo fare la nostra parte per cercare che tutti i nostri associati abbiano le carte in regola e che siano rispettosi delle norme, ma preferiamo immaginare che anche l'opinione pubblica, anche quello che può essere il cliente finale, sappia che dove fa un acquisto che è garantito non solo per il prodotto ma anche perché c'è un'azienda che lo propone, è ben diverso che non farlo lungo una strada o magari in spiaggia piuttosto che su qualche lenzuolo disteso nelle grandi città d'arte. Questa situazione per noi non può più durare perché non è corretta, non è neanche decorosa per quei signori che sono costretti a fare quel tipo di attività, ma soprattutto per chi paga normalmente le tasse ed è stufo di sentirsi sempre aggravare la situazione della mancanza dei consumi e poi vede che fuori dalla propria porta magari ci sono mille possibilità che nessuno va in qualche modo a rincorrere. Maggior controllo sul territorio. Basta rispettare le norme, le leggi, ce ne sono molte e basta dare la forza a chi poi queste leggi le deve applicare perché le pene siano certe e sicure e non certamente si abbia sempre quell'occhio di riguardo per dire ma non è una cosa grave quindi domani mattina uno riprende e fa la stessa identica cosa. Non è solamente la crisi, questo può essere un motivo oggi tutta la nostra giornata in mobilitazione perché ai nostri associati dobbiamo dimostrare che non ci stiamo dormendo sopra. È proprio un paese civile che deve dimostrare nel momento in cui si va in qualche modo a rimettere ordine ai nostri conti pubblici, alla nostra organizzazione dello Stato, che anche questa è una cosa che non possiamo assolutamente lasciare per ultima perché fa parte di un diffuso malessere che su tutti i territori stanno anche disturbando soprattutto anche la quiete di persone anziane, di persone deboli, di persone che in qualche modo possono essere quasi invitate a scegliere strade che non sono però quelle che uno Stato civile dovrebbe lasciar correre. Il tema della legalità è un argomento su cui la Confcommercio è in prima linea da sempre. Dati alla mano l'entità e le conseguenze sull'economia reale dell'abusivismo e della contraffazione, oltre a minare le basi del vivere civile favorendo l'illegalità e le azioni criminose, rappresentano una vera e propria forma di concorrenza sleale che altera il mercato e alimenta l'economia sommersa. Finalmente si è sensibilizzata anche la Confcommercio nazionale che ha organizzato questo meeting di tutta Italia sul fenomeno. Credo che questo sia in assoluto la prima volta che succede. Speriamo che questo serva a sensibilizzare chi è addetto al controllo e alla tutela del territorio di intervenire in maniera più massiccia. Io spero che gli attori di tutta questa filiera, sia da parte nostra che da parte del governo, siano più attenti a questo fenomeno e che oggi si possa mettere una prima pietra su un'interfaccia di collaborazione che porti dei risultati concreti. Che il tema sia forte e sentito da tutte le imprese lo dimostra bene Confcommercio. Con la crisi infatti gli italiani acquistano più prodotti e servizi illegali, spesso con la giustificazione di un presunto risparmio e quel che è peggio sembra ancora mancare in molti la percezione della gravità del fenomeno, che oltre a procurare danni all'erario, alle imprese e ai lavoratori, ai quali sottrae ricchezza, con un rischio di sopravvivenza per 27.000 imprese e 106.000 occupati irregolari, alimenta la criminalità. Nel 2013 un consumatore su 4 ha acquistato almeno una volta un prodotto o un servizio illegale. Si tratta di un fenomeno in aumento, più diffuso tra le donne e i giovani. Il fatto è parecchio grave perché
Se pensiamo che le nostre associazioni, il nostro mondo rappresenta quasi il 70% del prodotto interno lordo, siamo in una situazione di crisi, eppure abbiamo capito che bisogna mettere al primo posto fra gli argomenti all'ordine del giorno proprio il tema della legalità, perché dalla illegalità nascono gli effetti distorsivi della concorrenza, prolifera il malaffare, proliferano le organizzazioni criminali che sottraggono ricchezza non solo ai commercianti, ma sottraggono ricchezza allo Stato, sottraggono salute ai cittadini, perché il prodotto contraffatto il più delle volte è contraffatto proprio perché si avvale dell'impiego di sostanze molto tossiche che fanno solo male. Chiedete al governo di non essere lasciati soli. Certo, chiediamo al governo di non essere lasciati soli, chiediamo al governo di porre più attenzione nei confronti di questo fenomeno rispetto al quale c'è stata un po' di eccessiva trascuratezza, e questa trascuratezza ha consentito il proliferare di organizzazioni illegali che sono a tutti gli effetti organizzazioni criminali, e questa battaglia da soli non la possiamo fare. Gli organi dello Stato devono essere vicino a noi in termini di vigilanza, di repressione, di ripristino della legalità.